soltanto di formazione rispetto allo scorso anno. Intanto perde il pallone qui la Lascari Cefalù ci prova con la conclusione Billetta, se non sbaglio, palla che si perde nel fondo. L'errore era stato di Pellerini, squadra che era stata preparata per fare un campionato di promozione al vertice. Il colpo di testa da parte di Arena che è andato a pochi centimetri dal gol dell'ex, palla che si perde sul fondo di Palazzo. Il tacco Billetta alla rimorchio, la conclusione, la palla sul fondo. Ora qui la giocata da parte della super giovane Castelbuono, pallone in mezzo con il colpo di testa da parte di Cabete di Maniscalchi. Pennisi ad opporsi, Maniscalchi mette il pallone in mezzo, la palla resta lì e 5 grani manda al macero una grande occasione. Pennisi, Cabrera, scambio con Rodriguez, poi buona la combinazione e non riesce a calciare la super giovane Castelbuono. Non è messo in profondità con un lancio spettacolare, poi la conclusione sul fondo. Finisce il primo tempo 0-0 fra Lascari Cefalù e super giovane Castelbuono. 0 è iniziato intanto il secondo tempo. Le profondità di Camarà, palla che passa, Crisafulli, si rende pericolosa adesso la super giovane Castelbuono. Rodriguez passa, può servire diretto compagno, il pallone in mezzo e non arriva per centimetri Cabral al tap-in finale. Tocco di ritorno con Billetta, poi Mané, conclusione palo clamoroso da parte di Billetta, anzi di Rodriguez. Passato Arena da Billetta, si continua per la norma del vantaggio, palla per Pratico e va l'1 contro 1 con Gonzalez. Pratico sterza, poi passa, Pratico mette il pallone in mezzo, la palla arriva a Monaco, anzi Piraino va a centimetri dal gol del vantaggio. Rodriguez tenta la conclusione, Crisafulli batte il calcio di punizione, Crisafulli, poi Camarà, palla allontanata sul filo della linea di porta. Crisafulli con i pugni ad allontanare, poi prova a rimetterla Ronde, campionato, poi 1-0 nella semifinale playoff. Palazzo va direttamente in porta, si mette sul fondo e termina qui il primo round dei 16esimi di finale fra Lascari Cefalù e super giovane Castelbuono. Termina con 0-0.